Grazie per la visione! Salve, Papu! Salve, Papu! Salve, Papu! 1... Salve, Papu! Presto, Papu! Salve, Papu! Salve, Papu! Kondo, Kaedo, Sane, Kondo Salve, Pabu Pabu Presto Kaedo, Correctus, Kondo, Kaedo Impero, Salve, Pabu Impero, Pabu Presto, Pabu Pabu Salve Kondo Primero Pabli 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 Ipero Ipero Recto Salve Venatu Presto Salve Venatu Ipero Ipero Salve Nein Ipero Pabulo Presto Pabulo Ipero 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 Salve Venatu Pabulo Ipero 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 Iperarlo Kondo. Presto. Kondo. Supero. Pabulo. Nein. Pabulo. Kondo. Pabulo. Presto. Salve. Presto. Salve. Pero. Pabulo. Nein. Correcto. Pero. Presto. Pabulo. Kondo. Nein. Caedo. Salve. Presto. Kondo. Supero. Kondo. Nein. Salve. Presto. Presto. Kondo. Kaedo. Pero. Kaedo. Nein. Kaedo. Salve. Kondo. Kaedo. Salve. Nein. Kondo. Pabulo. Kondo. Presto. Venato. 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 Pero. Kondo. Kondo. Pero. Kaedo. Salve. Salve. Pabulo. Pabulo. Presto. Pabulo. PR Falle. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì, sì. Foggi! Salve! Fondo! Presto! Caedo! Hai! Hai! Treficio! Impero! Treficio! Sane! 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 Punio! Presto! Sane! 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 Kando! Presto! Kando! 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 Caedo! Supero! Presto! Kando! Corro! Supero! Correcto! Cristiano! Drreal! Pattengino! Kando! Sane! Takah! No! ichi! Yeah! Sorry! Sì, non lo so, non lo so Grazie per la visione! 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 Grazie a tutti! Grazie per la visione! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!